Se vuoi vendere casa, Top 3 vende casa per te. Situata nella verde e panoramica zona di Alanno Scalo, in località Ticchione, proponiamo in vendita una grande villa recintata con ampio terreno di circa 8.000 m². L'immobile, recentemente rinnovato e in buono stato, è costituito da 2 appartamenti autonomi di circa 150 m² ciascuno, distribuiti su 2 livelli più un sottotetto e locali garage e cantina. Al piano terra, il primo appartamento offre un soggiorno, una cucina abitabile, 2 camere da letto, un bagno, un ripostiglio, un locale magazzino, garage e un porticato. Al primo piano, il secondo appartamento comprende un soggiorno, una cucina abitabile, 2 camere da letto, un bagno, un ripostiglio, una terrazza e un balcone semiperimetrale. Questa villa rappresenta un'opportunità unica per chi cerca una residenza spaziosa e confortevole, ideale sia come abitazione principale sia come investimento. Per maggiori informazioni o per prenotare una visita, contatta Top 3 ai recapiti indicati. Non perdere l'occasione di vivere in una splendida villa circondata dalla natura, con tutti i comfort e la comodità a portata di mano. Se vuoi vendere casa, Top 3 vende casa per te.